trovarseli in casa, aprire la porta e vedere 2 persone in camera tua, io dico, ma fate qualcosa, benedetti del Signore, quando li prendete, fate qualcosa, non si può vivere così. Un lunedì sera in Balia dei Ladri, una borgata passata al setaccio. Golena del Piave, via Matteotti, a Maserada, poco dopo le 8. A casa Piaser, una delle figlie sente dei rumori nella stanza accanto, al primo piano. Si affaccia e si trova davanti 2 individui. In casa ci sono i suoi bambini, ha paura per loro, chiude distinto la porta, tiene la maniglia con tutte le sue forze e li costringe a scappare dalla finestra da cui sono entrati, su cui sono ancora visibili le impronte. Erano in 2 con un bel berretto. Come abbiamo aperto noi la porta della stanza, loro sono fuggiti. Qui. Però è brutto, è una cosa terribile. 3 giorni prima alla signora Elsa era improvvisamente morto il cane. Il sospetto è che l'abbiano avvelenato apposta per poi compiere il colpo. Ma forse era qualcosa di farmi capire, però al momento non... Proprio all'oscuro non ho pensato. I ladri scappano, scavalcano la rete di recinzione di casa della sorella della signora Elsa ed entrano nel giardino degli Amadio in vicolo Ronchi. Pensavo che non venissero mai qui e invece sono arrivati. La figlia Giulia al rientro si ritrova davanti questa scena. Sulla scala usata per salire sul terrazzino al primo piano uno dei peluche di camera sua. All'interno il disastro. Ma il danno ancora più grave secondo me è che io ho una figlia giovane che ha una paura matta, erano giorni che mi diceva che qui in paese venivano a rubare, è un mese ormai che sento tutte queste storie. E adesso il problema è proprio quello, il più grave, che quando ti vengono a casa dopo c'è il terrore per un sacco di tempo. Ma nella notte furti sono stati segnalati anche a Pero di Breda di Piave, in via Brigata Emilia, svaligiate le abitazioni di 2 fratelli. Vetro rotto da una parte, infisso forzato dall'altra. Nel bottino sono finiti anche i risparmi del figlioletto più piccolo, con cui voleva comprarsi un nuovo videogioco, e delle banane trovate nel portafrutta.